Si dice che il tempo possa giustare qualsiasi cosa, si dice che esso non basti mai. E che ne abbiamo davvero poco a disposizione. C'è un tempo per comprendere, per essere ingenui. C'è un tempo per chiudere gli occhi, per correre e sbagliare. Un tempo per piangere, ridere e ricominciare. Un tempo che lascia un sapore indimenticabile. Un tempo in cui saprei di saggezza, di consiglio. Durante questi anni ho potuto sentire le sue mani sulla mia pelle. Ho potuto sentire la sua forza, il suo fiato sul collo. Vivo, per qualche strana ragione, sul filo di questi secondi. Infrenabili, senza scrupoli. Saranno minuti e momenti, poi giorni e ripensamenti. Anni e rimpianti, rughe e ricordi. E' incredibile come tutto cambi. I colori, i profumi, come cambi la vita. Mi è stato dato tempo per sbagliare, ma non abbastanza per rimediare. Si è preso tutto. I miei respiri, i miei sorrisi, le mie paure. I miei giorni di sole e le mie infinite aspettative. Ho capito che lui, il tempo, vive ovunque. E che forse non è altro che un misero ladro. E che forse non è altro che un misero ladro.